5, 4, 3, 2, 1, vai! Tristezza! Sinistra 6 per destra 6, 50! Sinistra 6 per destra 6, 50 al rail sinistra 5, 50 al rail destra 4 lunga, in attenzione, accenno sinistro per tornante destro, in tornante sinistro taglia, 30! Accenno sinistro e tornante destro, 10, tornante sinistro, dai calmo! Dai, diga! Ma giù il pedale! 30! Destra 5! In destra 6 per accenno sinistro, in tornante destro, in tornante sinistro, cazzo c'è il super mille... Eh, dai, porco Dio! 50 al biro sinistra 4, 30 sinistra 3, 3, in destra 4, 20! Ci abbiamo più freni! Ti ammazzo, figa! Accenno sinistro e in destra 4, in sinistra 3 tonda, porco Dio falla cantare! 3 tonda, 10! Stai a destra e scollina, 20! Sinistra 5, 20 sinistra 6, 150! Al muro! Sinistra 4 al muro! 4! 20, destra 4, per sinistra 4! In destra 5, 80 alla ringhiera, attenzione, accenno sinistro, in destra 2 tonda, accenno sinistro, in destra 2 tonda, occhio, occhio, bravo! 20 alla casa, sinistra 5, 20, sinistra 4, occhio che questa è brutta, per destra 4 lunga, in sinistra 4 è lunga questa, lunga, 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 4 lunga, in sinistra 4! Vai, 80, tra le case, alla ringhiera, destra 5, attenzione, alla seconda ringhiera, sinistra 3, tonda, corda, 3 tonda, corda qua! In destra 3! 50! Destra 3 in tornante sinistro! Bravo! In sinistra 5! Oh, 10! 20! Usa l'autobloccante, sinistra 6! 20, sinistra 5! Occhio che è una 5 questa! 20! Attenzione, sinistra 5, per destra 4, chiude aggancia, 4 chiude aggancia, 30! Accenno sinistro, in destra 3 più, 3 più! 20! Sinistra 4! 4! In destra 4 lunga, più, 4 lunga più, 20! Accenno sinistro, per destra 5, per sinistra 5, per destra 6, lunga sconnessa alla fine, lunga sconnessa alla fine, occhio! 50! Sinistra 4, 4, 10! Sinistra 5, 5! 80, attenzione, accenno sinistro e tornante destro! Accenno sinistro e tornante destro! Bravo Ciccio! Occhio al tornante, occhio al tornante, occhio al tornante, grande! 80! E destra 6! 50, attenzione alla rinchiera, destra 4, 4! In attenzione sinistra, 2 ritarda, 2 ritardala, ritardala! In destra 3, tonda lunga, 30! Sinistra 4, chiude, 4 chiude! In destra 4, in sinistra 3, tonda lunga, 3 tonda lunga, corda al verde, 3 tonda lunga, corda al verde, occhio che scivola! Tieni la, tieni la, tieni la, bravo! Alla casa destra 4, in sinistra 6, in destra 6, in sinistra 4, 4 alla sinistra, 20 alla casa, destra 3, ampia, 3 ampia! 50, alla farmacia, chicane, ingresso destro! Bravo Ciccio! 30! Destra 5, 100! Al ponte, ritarda, sinistra 4, taglia, 4 taglia, in destra 4! 30, attenzione in versione destra, 30, attenzione in versione destra! Bravo Ciccio, 150! Chicane, ingresso sinistro! E così si guida! 30, bravo! Sinistra 5! Io cane! Dai calmo, 200! Destra 3, corda! 3 corda! 50! Sinistra 6, 200! Tornante sinistro, occhio al muretto esterno! Tornante sinistro, occhio al muretto esterno! 150, tornante destro! 80! Sinistra 4, in destra 2, ampia! 4, in 2, ampia! 50! Al muro sinistra 3, lunga! 3, lunga! 20! Tornante sinistro! In destra 3! 20! Sinistra 5! 10, tornante destro! Bravo! 10! Tornante sinistro! In destra... Oh, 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 oh! Destra 4, in sinistra 3! 20! Sinistra 4, in destra 3, scivola! Sì! Non l'hai sentito? Eh, ho visto! 20! Al muro sinistra 5! 50! Destra 3! 3! In sinistra 3! 3! 30! A sinistra 6! 30! Al verde destra 3! Lunga lunga, tieni corda! 3! Lunga lunga, tieni corda! Vai, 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 vai! 50! Tornante sinistro! Bravo! In destra 4! 20! Sinistra 3! 3 la sinistra! In destra 5! 50! Accenno destro! In ritarda! Sinistra 3! Accenno destro! In ritarda la sinistra 3! Ritarda la... In destra 3! Tonda lunga, 3 tonda lunga! 20! Tornante destro! 30! Anticipa a sinistra 3! In destra 4! 30 accenno destro! In tornante sinistro! In tornante! Bravo, Ale! 80! Destra 4! 4! In sinistra 5! 100! Al muro! Destra 4! In sinistra 6! Destra 4! In sinistra 6! Vai, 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 vai! 80! Al verde! Destra 5! 5! In attenzione! Sinistra 3! Meno! 3! Meno! Intornante destro! In sinistra 4! Destra 4! 10! Tornante sinistro! 80! Occhio! Sinistra 5! Vai! 20! Destra 6! Vai! 50! Accenno sinistro in tornante destro! Accenno sinistro in tornante destro! Giù in fondo! E qua stacca! 30! Tornante sinistro! 80! Al muro sinistra 4! 4! In destra 5! 50! Attenzione! Sinistra 3! Chiude taglia! Sinistra 3! Chiude taglia! Occhio! Che ci sono giù in terra! 3! Chiude taglia! In destra 4! Lunga! In sinistra 4! È lunga! 4! In destra 5! 20! Destra 3! 3! In accenno sinistro per tornante destro! In destra 4! Stoppietti! 50! Sinistra 4! 10! Al re! L'attenzione! Sinistra 2! Chiude! Al re! L'attenzione! 2! Chiude! In destra 4! Lunga! Dai! Vai! Vai! Di ritmo! Bello! 80! Al verde! Destra 5! 100! Sinistra 3! In destra 2! Sinistra 3! In destra 2! In sinistra 3! 30! Vai! Sinistra 6! 10! Accenno destro e tornate sinistro! 10! Sinistra 3! In destra 4! In sinistra 4! 4! In attenzione! Destra 3! 30! Sinistra 3! Chiude! 3! Chiude! In destra 3! 80! Al rail! Sinistra 6! 20! Destra 4! 150! 4! Vai! Vai! 150! Al rail! Tornate destro! In sinistra 4! 50! Sinistra 4! In accenno destro! Per tornate sinistro! In destra 5! Per sinistra 5! Taglia occhio! Per destra 4! Chiude! 4! Chiude! 20! Alla casa! Destra 3! 3! 20! Sinistra 3! Su bonte! Due temi!